Continuiamo con la lettura di questo libretto della De Agostini, i maestri della musica, di questo CD della De Agostini. Della magnificenza, dignità e intensità dell'interpretazione di Furtwängler, sia dal podio sia nelle registrazioni. I maggiori artisti che hanno collaborato con lui, come del resto quelli venuti dopo di lui, hanno fornito preziose testimonianze intessute di sconfinata e grata ammirazione. Fra questi un posto di primo piano spetta al celebre violinista Yehudi Menuhin, che nel secondo dopoguerra intrecciò col maestro un'intensa collaborazione artistica collegata a un'amicizia schietta e profonda. Il celebre violinista ha poi tentato di rintracciare e di identificare le sorgenti nascoste e misteriose della grandezza di Furtwängler, che secondo lui è stato più di ogni altro in grado di far vivere e respirare una sinfonia di Beethoven, in quanto era l'ultimo esponente di una tradizione filosofica per la quale la musica costituiva, come già nelle età remote della Grecia e dell'India, un legame sacro con la divinità. Menuhin ritiene che l'atteggiamento mistico del grande maestro nei confronti della musica abbia suscitato l'antica immagine di essa come ponte tra l'uomo e Dio. Un altro grande della musica, il pianista Alfred Cortot, ha sostenuto che Furtwängler ha saputo tradurre i messaggi ideali celati nel mistero dei capolavori sinfonici per una specie di divinazione rivelatrice che gli era propria, conferendo un nobile svolgimento alla frase melodica, curando infallibilmente la scelta dei timbri e l'intensità dei colori, la finezza delle sfumature e il valore dei ritmi. Il maestro esprimeva così e insieme celebrava il significato interiore che aveva per lui ogni discorso musicale. Ascoltare il Beethoven di Furtwängler, scrive Zurletti, è tuttora un'esperienza sconvolgente, anzi sconvolgente sempre più man mano che ci si allontana dalla pregnanza dei contenuti. La registrazione dell'ultimo concerto diretto dal maestro propone l'ascolto di due esaltanti creazioni di Beethoven, delle quali egli offre un'interpretazione del tutto inedita e assolutamente particolare, che diventa una rara immagine emblematica del senso e del sentimento di quelle musiche, tanto variamente decifrate e illustrate dai critici. La settima sinfonia, opera 92 in La maggiore, come la gemella ottava, venne portata a termine nel 1812. È un capolavoro che, come è noto a Giovanni Carli Ballola, corona un periodo di gioiosa libertà creativa, acquistata attraverso il superamento della fase cruciale dell'individualismo eroico e del sublime assillo dell'urgenza contenutistica. È il periodo in cui Beethoven è tornato a comporre musica da camera e ha realizzato una serie di capolavori: la sonata opera 69 per cello e pianoforte, i due trio opera 70, il quartetto opera 74, le sonate opera 78, 79, 81/A, 90 per pianoforte. Tutta una produzione caratterizzata spesso da una pura bellezza, dai contorni ambigui
e problematici, in cui si stenta a riconoscere il volto dell'autore, dell'appassionata e dell'eroica.